chiare, fresche e dolci acque del Friuli. Parecchio fresche, direi freschissime. Per fortuna che ogni tanto passa da queste parti uno straniero che rimane letteralmente scioccato dalla bellezza di certi posti, ricordandoci anche noi in che terra incredibile viviamo, perché alle volte sembriamo talmente assuefatti ormai alla bellezza di certe cose da non prestargli neppure più attenzione. È il caso per esempio dell'inviato del famoso tabloid inglese The Guardian, che ha ribattezzato l'alto corso del fiume Meduna, qui tra le Dolomiti Friulane, The Emerald Pools, le piscine di smeraldo, poi tradotto in pozze smeraldine. E da qui, dal 2014, grazie a The Guardian, grazie a internet, questo posto è diventato un'attrazione di livello e di fama internazionale, con merito. Un patrimonio dell'umanità nel patrimonio dell'umanità, perché qui siamo all'interno del Parco delle Dolomiti Friulane e quindi all'interno delle Dolomiti, un sito UNESCO che fa parte dell'UNESCO World Heritage, patrimonio mondiale dell'umanità. Immaginate 4 o 5 piscine olimpioniche, una di fila all'altra, con un'acqua pura e trasparente che riflette nei giorni di sole estivi il verde circostante, rilasciando questi riflessi verde brillante, verde smeraldo, belle in estate con il sole e anche con la pioggia, ma bellissime in autunno quando non c'è nessuno. La seconda meraviglia di oggi è la località chiamata Curnilla, qui sul torrente Arzino, in Val d'Arzino. Siamo a San Francesco di Vito d'Asio. Le Maldive del Friuli, potremmo dire, considerate uno dei luoghi di balneazione più belli d'Europa. Super!